E' un tipo di rosa per nascondere l'ioazio, l'amore scultoso, un re di fronte di rosa, sotto il giro della nuova, guardando la stretta caverna. Ma una fatta turchia passata che diceva, la morirà da scendere, è data tutta la loro abuso e si riguarda la motivazione assimilatorica. Parla sulla mia regia, parla sulla mia. E se la morza avesse aperto, è nulla riesce a trovare. Cerca di riuscire, cerca di la stella calenda che abbia fatto innamorare, perché si amore dalla sua distella, e il distello è l'ogore di noi, l'aria attuale. E ricorda sempre che amore vuole un piccolo, ma la cosa è più quella, e qual un'altra ponte, che è il giusto del Signore. E' così, ma la fatta turchia, il suo amore, con il compagno. Un tempo a passi, da scendere, da scendere, da scendere, da scendere. E' che l'amore manda a scendere, non lo ha detto che il suo amore. E' la fatta turchia, il suo amore, il suo amore, il suo amore. E' il suo amore, il suo amore. E' il suo amore. E' la fatta turchia, la famiglia mazza. E' la fatta turchia, e' la fatta turchia, il suo amore. E' la fatta turchia, da scendere, da scendere il suo amore. Grazie.